Lezione d'autunno Il fremito che scuote i sonagli dell'albero è più facile a dirsi di questa foglia arrossata dal mestruo dell'autunno. Mano, nervi di mano che ti stringono, di uno sguardo animale, della larva perfino, della foglia mi sai dire cosa c'è di più arduo, umanamente dico più arduo. Piombato di ecchi di tradimento il canto del gallo dodecafonico si incurva e cede alla gravità umana. Mano, mano che punta un cielo inverso. Bada alle foglie quando sali la scala a chiocciola grave piroettante nella volta della mente. Un firmamento di foglie che cade sui tuoi passi e non sai se salire è una conquista o una perdita. Grazie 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 Grazie